Sapone Meravigliarsi Meravigliarsi Letto Attraversare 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 Insieme Insieme Tempio Tempio Latte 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 Passaggio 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 Bruciare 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 Danza Danza Sapone Sapone Meravigliarsi Meravigliarsi Latte Letto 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 Attraversare Attraversare Insieme Insieme Tempio Tempio Latte Latte Passaggio Bruciare Bruciare Danza Danza Correre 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 Avere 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 Pace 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 Lui Pagare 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 Odiare ù Inselata Inselata insalata mucca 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 quello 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 addio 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 correre correre avere avere pace pace lui lui pagare odiare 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 insalata insalata mucca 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 quello quello addio addio cucinare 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 maese Maise. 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 Sole. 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 Nota. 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 Ritorno. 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 Candela. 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 Lagro. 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 Capelli. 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 riposo cucinare maese sole nota ritorno candela candela lagro lagro capelli capelli calcio calcio riposo riposo studia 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 giù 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 verdi classe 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 combattimento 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 Giro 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 Alto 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 Villaggio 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 Scrivonia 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 Sporco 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 Studia Studia Giù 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 Verdi Verdi Classe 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 Combattimento Combattimento Giro Gust Pro Classe iter Caligi Reservazione Tom Sporco Modificare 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 Hamburger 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 Linea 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 Dispessore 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 Scuola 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 Data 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 matches Ol Eigen � Fascuola OULD aa Intrisa taglia ponte scimmia scimmia modificare hamburger hamburger linea linea dispessore dispessore scuola scuola data introdurre introdurre taglia taglia ponte ponte scimmia scimmia bagnato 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 magro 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 vicino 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 dimenticare dimenticare riso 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 settimana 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 tubo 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 lavaggio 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 così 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 escalata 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 Bagnato Magro Vicino Vicino Dimenticare Dimenticare Riso Riso Settimana Settimana Tubo Lavaggio Lavaggio Così Scalata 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 Compleanno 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 Questo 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 Lotto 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 Parco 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 Baggio Biglietto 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 fissare dente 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 compleanno compleanno sedia sedia questo questo lotto lotto quando quando parco parco orecchio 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 biglietto biglietto fissare fissare dente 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 sinistra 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 porta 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 pulito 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 squillare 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 Pecora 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 Stampare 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 Patata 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 Labbro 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 Piace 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 Borsa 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 Sinistra Porta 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 Pulito Pulito Squillare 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 Pecora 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 Piace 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 Borsa Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Campo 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 In ritardo In ritardo In ritardo In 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 Metro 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 Moneta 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 Leggere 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 Cena Cena Pionoforte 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 Arrendere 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 Prima colazione Prima colazione Campo Campo In ritardo In ritardo In In Metro Metro Moneta Moneta Leggere Leggere Cena Cena Pionoforte Pionoforte Arrendere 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 Facile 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 Vapore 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 Cafe Café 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 Per quê perché essere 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 pericoloso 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 grido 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 forchetta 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 fragola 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 facile facile vapore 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 grigio grigio caffè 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 perché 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 essere essere è si pericoloso pericoloso Grido Grido Forchetta Forchetta Fragola Fragola Maniglia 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 Saltare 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 Sotto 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 Pensare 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 Il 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 Telefono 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 regina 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 passo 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 al di sopra di al di sopra di al di sopra di al di sopra di giocare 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 maniglia maniglia saltare sotto sotto pensare pensare il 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 telefono telefono regino regina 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 passo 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 al di sopra di al di sopra di giocare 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 altro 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 viaggio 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 camicia deve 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 gomma per cancellare piede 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 pino pino carne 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 maglione maglione bicicletta bicicletta altro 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 viaggio viaggio camicia camicia deve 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 gomma per cancellare gomma per cancellare piede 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 pino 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 sorpresa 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 taglio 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 pino tempo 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 campana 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 ール campana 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 Che cosa? Dizionario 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 Parola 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 Sorpresa Sorpresa Comporre Comporre Taglio Taglio Braccio Braccio Tempo Tempo Campana Campana Cassetta Cassetta Che cosa? Che cosa? Dizionario Dizionario Parola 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 Polizia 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 corto ragazza signora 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 estate estate provare eccellente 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 Sopra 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 Volare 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 Trasportare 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 Polizia Polizia Corto Corto Ragazza Ragazza Signora Signora Estate Estate Provare Provare Eccellente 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 Sopra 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 Volare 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 Trasportare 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 Noi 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 Spazzola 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 gamba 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 stella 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 simpatico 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 piazza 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 soffitto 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 formaggio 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 dito dito noi noi mano mano spazzola spazzola gamba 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 stella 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 simpatico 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 piazza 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 soffitto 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 formaggio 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 contento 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 presente tulipano padre bianca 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 compagna di classe compagna di classe compagna di classe acqua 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 spingere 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 corso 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 chi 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 contento contento presente presente me tulipano tulipano padre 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 bianca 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 spingere spingere corso corso chi chi partire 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 sale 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 lezione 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 ghiaccio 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 erba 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 Stufa Lavoro Lavoro Impaurita Esempio Esempio Partire Sale Sale Lezione Lezione Ghiaccio Ghiaccio Erba Erba Primavera Primavera Stufa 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 Lavoro Lavoro Impaurito Impaurito Esempio Esempio Eccitare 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 I soldi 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 hotel? quale quale pantaloni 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 fare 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 lei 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 sentire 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 grasso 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 eccitare eccitare i soldi i soldi accadere accadere hotel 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 quale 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 pantaloni pantaloni fare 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 lei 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 sentire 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 grasso grasso testimonio trova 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 aroporto Aeroporto Marzo Aria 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 Toccare Toccare Vuoto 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 Taxi Taxi Conservare Rumore Aeroporto Marzo Marzo Aria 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 Toccare Toccare Domanda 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 Vuoto Vuoto Taxi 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 Conservare Conservare Rumore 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 Raccontare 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 Buco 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 Cestino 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 Cantare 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 godere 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 sì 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 visita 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 raccontare raccontare freddo freddo buco buco cestino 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 oggi oggi cantare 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 in profondità in profondità godere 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 sì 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 cestino cestino visita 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 il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo gesso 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 calzino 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 disegnare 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 Lato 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 Grande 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 Bambola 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 Destra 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 Collina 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 Paio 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Gesso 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 Calzino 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 Disegnare Disegnare Lato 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 Grande Grande Brato Bambola Bambola Destra Destra Collina Collina Paio Paio Abiti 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 Telecamera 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 Condurre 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 Piacere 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 Spazio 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 Indirizzo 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 Mattina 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 pietra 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 ciao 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 chiave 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 abiti abiti telecamera telecamera condurre condurre piacere piacere spazio spazio indirizzo indirizzo mattina mattina pietra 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 scarpa nazione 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 sud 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 venire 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 elenco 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 piangere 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 chiamata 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 parimento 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 età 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 animale animale scarpa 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 nazione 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 Piangere Piangere Chiamata Chiamata Pavimento Pavimento Età Età Animale Animale Zio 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 Cittadina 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 Stupido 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 Giusto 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 Autobus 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 Ombrello Camion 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 Servizio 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 Lontano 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 Grazie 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 Zio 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 Cittadina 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 Stupido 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 Giusto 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 Autobus Autobus Ombrello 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 Camion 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 Servizio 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 Lontano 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 Grazie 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 Colore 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 Plone Fin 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 Melone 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 sempre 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 mercato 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 vestito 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 chiedere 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 aiuto aiuto presto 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 di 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 colore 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 fine fine melone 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 sempre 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 mercato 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 vestito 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 chiedere chiedere aiuto aiuto presto presto di di lieto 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 fatto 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 inviare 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 aperto aperto terra copertina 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 marrone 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 cugino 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 e gr Hari cugino fatto fatto inviare inviare aperto aperto terra terra copertina copertina marrone marrone cugino cugino cosa cosa dio molto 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 radio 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 con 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 orologio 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 azienda azienda agricola azienda agricola azienda azienda agricola Atto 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 Poco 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 tiro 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 Davanti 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 Viso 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 Molto Molto Radio Radio Con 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 Orologio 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 Azienda Azienda Agricola Azienda Agricola Atto Atto Poco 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 cerchio bisogno bisogno città stagione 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 rotolo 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 la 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 pastello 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 notizia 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 bacchetti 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 vendere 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 cerchio cerchio bisogno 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 città città stagione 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 rotolo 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 la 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 pastello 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 notizia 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 tutti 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 ridere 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 poi dopo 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 rifiuto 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 PROBLEMA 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 GINOCCHIO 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 AMORE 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 STRETTO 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 CONTARE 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 DARE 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 RIDERE DOPO DOPO RIFIUTO PROBLEMA GINOCCHIO AMORE AMORE STRETTO STRETTO CONTARE CONTARE DARE DARE SABBIA SABBIA Tazza FRATELO FRATELO VELOCITÀ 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 CATTURARE ALCUNI ALCUNI GIALLO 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 NAVE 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 CALE CALEBIA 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 dire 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 sabbia sabbia tazza fratello fratello velocità velocità catturare catturare alcuni alcuni giallo giallo nave nave calendario calendario dire dire persone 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 sere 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 oro coltello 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 cervo cervo carta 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 pera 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 specchio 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 pera giocattolo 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 pera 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 Sera Sera Oro Oro Coltello Coltello Cervo Cervo Carta Carta Pera Pera Specchio Specchio Pronto Pronto Giocattolo Giocattolo Luminosa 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 Perno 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 Te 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 Che Te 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 Vi Giungla. Vedere. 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 Svegliare. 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 Medico. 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 Centinaio. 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 Chitarra. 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 Luminosa. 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 Perno. Perno. Te. Te. Modello. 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 Giungla. Giungla. Vedere. Vedere. Svegliare. Svegliare. Medico. Medico. Centinaio. Centinaio. Chitarra Chitarra Numero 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 Centro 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 Hanaterra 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 Delfino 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 Interruttore Fortunato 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 Banca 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 Donna Numero Numero Centro Centro Hanedra Hanedra Delfino Delfino Interruttore Interruttore Fortunato Fortunato Banca Banca Sì Sì Pasto Pasto Donna Donna Guanto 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 Caldo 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 Luca Magno Madre Madre Cablo Madre Lento Lento Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi abbastanza televisione televisione povero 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 debole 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 pieno pieno guanto guanto caldo madre madre lento lento escursioni a piedi escursioni a piedi abbastanza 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 televisione televisione penere povero povero improbile Debole Pieno Pieno Infermiera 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 Cielo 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 Difficile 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 Finire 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 Spalla Spalla Finestra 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 Pomona Attraverso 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 Uccidere Parete Parete Nube Infermiera Cielo Difficile Finire Finire Spalla Spalla Finestra Finestra Attraverso Attraverso Uccidere Uccidere Parete Parete Nube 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 Giorno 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 Sedersi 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 Mangiare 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 esercizio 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 vincere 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 via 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 amico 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 arancia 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 negozio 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 giorno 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 sedersi sedersi mangiare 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 esercizio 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 vincere vincere via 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 amico amico ragazzo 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 morbido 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 l'altro se lo è la cosa esercizio collo ora ora vecchio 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 linea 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 cura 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 costruire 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 morbido morbido stesso stesso pratica pratica scusa scusa collo collo ora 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 vecchio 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 legna cura legna cura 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 costruire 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 casa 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 minuto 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 palloncino mare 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 mort patinare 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 Fuoco. Buio. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Tirare. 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 Arcobaleno. Arcobaleno. Casa. Casa. Minuto. Minuto. Palloncino. Palloncino. Mare. Mare. Pattinare. Pattinare. Fuoco. Fuoco. Buio. Buio. Dietro. Dietro a. Dietro a. Tirare. Tirare. Dritto. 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 albero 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 largo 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 tavola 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 supermercato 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 re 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 pagina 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 tavolo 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 malato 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 stasera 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 dritto albero dritto albero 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 largo fargo inhabited a blog pagina tavolo tavolo malato malato stasera stasera capire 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 volere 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 stanco stanco modo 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 insegnare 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 perdere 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 Carta geografica Ascolta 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 Ascolta. Palla. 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 Bene. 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 Capire. Capire. Volere. Volere. Stanco. Stanco. Modo. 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 Insegnare. Insegnare. Perdere. Perdere. Carta geografica. Carta geografica. Ascolta. Ascolta. Palla. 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 Bene. Bene. Battere. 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 Gratuito. Gratuito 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 Verdura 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 Giovane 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 Prendere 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 Bottiglia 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Stazione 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 Pomodoro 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 Metropolitana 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 Battere Gratuito Verdura Verdura Giovane Giovane Prendere Prendere Bottiglia Bottiglia Due volte Due volte Stazione Stazione Pomodoro Pomodoro Metropolitana Metropolitana Immagine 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 mondo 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 gusto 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 spesso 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 fretta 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 blu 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 vento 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 meta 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 sia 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 tu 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 immagine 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 mondo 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 gusto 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 spesso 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 fretta fretta metà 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 potrebbe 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 nuovo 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 cartello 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 fa ospedale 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 ottenere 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 lampada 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 per per pera pera permettere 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 appartamento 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 potrebbe potrebbe nuovo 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 cartello cartello fa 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 ospedale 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 ottenere ottenere lampada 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 per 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 permettere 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 appartamento appartamento mai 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 o o o cuore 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 succo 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 ancora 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 disco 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 guidare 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 spiacente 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 dipingere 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 mai mai o o cuore cuore succo succo speranza speranza ancora ancora disco disco guidare guidare spiacente spiacente dipingere dipingere fra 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 tasca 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 arrivo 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 colpire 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 posto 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 omela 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 sognare o sognare o sognare o sognare o sognare presto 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 nascondere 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 nord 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 Fra Fra Tasca Tasca Arrivo Colpire Colpire Posto Posto Mela Mela Sognare Sognare Presto Presto Nascondere Nascondere Nord Nord Raccogliere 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 Sorella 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 Sala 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 Barca Barca Acquistare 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 Tenere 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 RICCO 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 Squadra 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 Libro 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 piatto raccogliere raccogliere sorella sala barca acquistare tenere ricco squadra squadra libro libro piatto righello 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 doccia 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 signore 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 pilota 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 da aspettare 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 sicuro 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 pane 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 corpo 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 all'uno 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 non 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 Duccia Signore Pilota Aspettare Sicuro Pane Corpo Alunno Nonne Nonne Prima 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 Frutta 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 Treno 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 Festa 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 Ala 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 Strada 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 cane come tanto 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 scemo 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 prima prima frutta frutta treno treno festa ala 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 strada strada cane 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 come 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 tanto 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 scemo scemo la minestra la minestra la minestra la minestra indossare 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 conoscere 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 Occhio. Razzo. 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 Mille. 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 Le scale. Le scale. Le scale. Le scale. Roccia. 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 Leone. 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 Sposare. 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 La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. Indossare. Indossare. Conoscere. Conoscere. Occhio. Occhio. Razzo Razzo Mille Mille Le scale Le scale Roccia Leone Leone Sposare Sposare Riempire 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 Ciotola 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 Isola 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 Ma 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 Naso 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 Bella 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 Inizio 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 maiale aereo aereo sillabare sillabare riempire ciotola ciotola isola ma ma naso naso bella bella inizio inizio maiale maiale aereo aereo sillabare sillabare gallina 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 mettere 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 uso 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 piscina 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 parlare Parlare Forma Veloce Inchiostro Inchiostro Notare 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 Trascorrere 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 Gallina Gallina Mettere Mettere Uso Uso Piscina Piscina Parlare Parlare Forma Forma Veloce Veloce Inchiostro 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 Notare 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 Trascorrere Trascorrere Zucchero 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 Inchiostro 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 Cancello Pianta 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 Violino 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 Ripetere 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 Su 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 Divertimento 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 Zucchero Zucchero In giro In giro Cancello Cancello Pianta Pianta Capo Capo Violino Violino Genitore Genitore Ripetere Ripetere Su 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 Divertimento Divertimento Cucina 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 Luna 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 Pioggia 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 Pions Mossa Odore Impostato Pochi Pochi Nastro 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 Sorriso Nonna, cucina, cucina, luna, luna, pioggia, pioggia, mossa. Odore, impostato, impostato, pochi, pochi. Nastro, nastro, sorriso, sorridere, sorriso, sorridere. Nonna, nonna. Nero. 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 Triste. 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 Fiore. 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 Seguire. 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 gruppo tenda tenda genere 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 solito solito fermare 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 nero nero triste triste fiore fiore seguire seguire nel nel gruppo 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 tenda tenda genere genere sol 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 fermare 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 pesante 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 Listening pesante alle Fino a Sbagliato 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 Cucchiaio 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 Figlie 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 Rosa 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 Giardino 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 Gatto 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 Mostrare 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 Pesante Pesante Vivere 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 Fino a Fino a Sbagliato Sbagliato Cucchiaio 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 giardino gatto mostrare forte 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 lettera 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 rompere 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 nome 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 fresco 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 inverno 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 fiume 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 crescere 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 bandiera bandiera so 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 forte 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 so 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 fresco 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 so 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 bandiera so banana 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 astuccio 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 tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile burro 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 pezzo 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 bocca il giro il giro il giro il giro il giro il giro appena appena e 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 Notte Banana Astuccio Tubo flessibile Burro Pezzo Bocca Bocca Il giro Appena Appena E E Notte Notte Spiagge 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 Volontà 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 Arrabbiato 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 Adesso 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 Piano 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 storia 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 pure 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 morire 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 est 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 spiagge spiagge volontà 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 arrabbiato arrabbiato vero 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 adesso verso piano piano con e con Pure Morire Morire Est Est Gioco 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 Gettare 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 Fino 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 Angolo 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 Motore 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 Tigre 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 Camera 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 Indietro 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 incontrare gioco gioco gettare gettare fino fino autunno autunno angolo angolo motore motore tigre tigre camera camera indietro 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 incontrare incontrare risposta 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 se channo basso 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 a partire dal tempesta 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 pulsante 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 cappotto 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 dolce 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 cibo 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 basso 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 a partire dal a partire dal tempesta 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 pulsante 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 cappotto cappotto dolce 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 a cibo cibo Dormire? Bastone? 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 Bambino? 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 Mezzo? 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 Film? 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 Male? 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 Strano? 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 Silenzioso? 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 Olio? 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 Diario? Diario? Dormire Dormire Bastone Bastone Bambino Bambino Mezzo Mezzo Film Film Male Male Strano Strano Silenzioso Silenzioso Olio Olio Suono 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 Sciopero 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 Pazzo Montagna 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 cappello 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 superiore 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 la neve la neve la neve la neve soffio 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 chiesa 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 famiglia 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 suono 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 sciopero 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 pazzo pazzo montagna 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 cappello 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 superiore superiore posem neve ma il ove Famiglia Manifesto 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 Penna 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 Foglio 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 Molti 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 Panchina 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 Orso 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 Scatola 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 Milione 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 Memorizzare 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 Assetato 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 Manifesto Penna Penna Foglio Foglio Molti Panchina Panchina Orso Scatola Scatola Milione Milione Memorizzare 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 Assetato Assetato Occupato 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 Dollar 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 Scorso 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 Ricorda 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 Portare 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 come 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 gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale crema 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 rosso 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 uccello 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 occupato dollaro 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 scorso scosso uccello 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 e uccello Gruppo musicale Crema Crema Rosso Rosso Uccello Uccello Asciutto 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 Punto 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 Benvenuto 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 Menzogna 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 Diapositiva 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 Uomo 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 Guerra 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 Accanto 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 Dove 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 Gonna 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 Benvenuto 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 Menzogna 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 Uomo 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 Gonna Gonna Foglia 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 Pomeriggio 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 Tamburo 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 Pusto sedere Pusto sedere Vacanza Pranzo Pranzo Imparare Imparare Punto Punto Argento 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 Posta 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 Foglia Foglia Pomeriggio Pomeriggio VACANZA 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 PRANZO Pranzo Imparare Imparare Perfetto PONTO PORLE UNO MORTAL PORLE Bagno Luce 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 Bellissimo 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Musica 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 Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Scrivi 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 Chiuso Ufficio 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 Bagno Bagno Luce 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 Bellissimo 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 Luce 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 Purtroppo Perfondo scrivi chiuso ufficio piccolo piccolo ovest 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 matita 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 tetto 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 matita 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 cravatta diventare pollo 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 o ovest matita tetto ogni ogni solo solo perdona perdona ristorante ristorante cravatta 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 diventare diventare pollo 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato morto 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 poi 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 fumo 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 importa importa uva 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 restare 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 figlio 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 qui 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato fumo fumo affamato affamato fumo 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 opportunità sorta torta dovere dovere pesce pesce bicchiere bicchiere biblioteca biblioteca perdere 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 camminare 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 guarda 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 opportunità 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 torta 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 bicchiere turno biblioteca perdere camminare guarda copia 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 uovo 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 uovov uovovo uovovovovov FAMOSO DOMANI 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 BERE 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 LUNGO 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 QUALUNQUE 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 CAVALLO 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 TRA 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 FRANCO BOLLO FRANCO BOLLO FRANKO BOLLO FRANCO BOLLO COPIA Copia Uovo Uovo Famoso Famoso Domani Domani Bere Bere Lungo Lungo Qualunque Cavallo Cavallo Tra Tra Franco Bollo Franco Bollo Bollo Bollo